Anche l'estate 2016 ha riproposto i consueti problemi per i pensionati salernitani, sempre più in difficoltà per pagare le spese mediche o per sostenere l'assistenza sanitaria, con il rischio di restare soli in un periodo particolare dell'anno, con possibili rischi anche per la salute. A rilanciare l'allarme anziani, il consiglio direttivo provinciale della FNP CISL di Salerno, tenutosi alla Camera di Commercio in via Allende, l'incontro ha fornito l'occasione per discutere dei nuovi dati sulle pensioni nel salernitano, oltre che dei problemi relativi alle condizioni di vita dei pensionati. Secondo i dati della Federazione di Settore della CISL, l'80% dei pensionati salernitani vive con meno di 1.000 euro al mese, con il 50% che non supera i 500 euro. I pensionati, le persone anziane soprattutto, non ce la fanno più, perché a fronte di questa situazione che le pensioni non vengono raddoppiate e sono bassissime, quindi molto al di sotto della media nazionale, poi ci sono carenze di servizi. Il servizio sanitario non è che va bene, purtroppo i pensionati sono la fascia di utenti che maggiormente usufruiscono della sanità e quando sentiamo tagli dappertutto per cui non vengono garantiti, credo, i livelli essenziali di assistenza, e noi queste cose le stiamo denunciando da anni, probabilmente dovremmo fare delle azioni ancora più incisive, perché non basta annunciare che si fanno determinate cose, poi bisogna dare corsa alle cose che vengono dette. Questa situazione penalizza oltremodo anche per quanto riguarda i farmaci, perché con queste pensioni non riescono né a curarsi, ovviamente, perché anche i farmaci, gran parte dei farmaci di cui hanno bisogno i pensionati devono acquistare e comunque devono sostenere delle spese che non sono in grado di sostenere, perché noi abbiamo molti pensionati, molte persone anziane che non si curano più e quindi ovviamente sembrerà, come dire, qualcosa non collegato, però ultimamente l'Istat ci ha detto che dalla Unità d'Italia ad oggi per la prima volta l'aspettativa di vita è diminuita.